Me sono assinza il sasso della mia piazza e sono vincito come un fior di nostro prè. Sono montato in due trebi alla cumezza, poi l'acqua finì un po' la mia portata. Ma dopo un zio, a me sono taccato la riva, se andavo un po' poi l'aia, ma moriva. Me sono la voce del nostro campanon, che arriva al mare di un piazza in te. Sono la bandera russa, il gumpadon che s'ha sbarbato dal nostro cielo, su una striccia del re. Appena fuori, quattro scrullo al bucaleria e al muro. E quando me sono morto, portiamo in piazza, colguiamo da stesla in mese ai piazintai. C'è me una battuta, una ragazza, con la scisura che mi squersi in sei, che è un vero, poi al cuore, poi assura, che la sprova di iaseise al potrà ancora. Grazie a tutti.